Una menzionna fortissima Sembra un sogno, ma il nostro è tutto realtà E' il momento di scendere Ed amarti, ammorti, tutti i giorni dormiti Io credo, al tuo voto è benedetto, come mio sposo E ci hai dato una grandissima felicità Siamo orgogliosi di te Auguri! Io desideravo una donna esattamente come lei Abbiamo tanto avuto, abbiamo tanto adesso E sono sicuro che abbiamo tanti del futuro Sei stato un allievo fantastico Speriamo che tu sia un marito altrettanto fantastico Come sei stato nel ballo, anche nella vita Abbiamo vissuto ogni momento bellissimo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti per essere mia esposa e per darmi tutto Grazie a tutti